Signore, tu mi hai donato rosa, fa che sia il profumo della realtà, luce dei miei occhi. Rifugio nel momento di difficoltà, il fatto che sia per lei il porto sicuro, fortezza e mispugnante. E quando ci chiamerai a te, permetta il nostro amore di continuare a fruire nelle eternità, preghiamo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E Pasquale e Rosa sono marito e moglie. Grazie a tutti. Significa amarsi, più sopportarsi che amarsi. Sei unico. Giusto? Auguri e vi voglio bene. Facciamo auguri gli sposi. Auguri e figli maschi. Auguri gli sposi. Auguri a Rosa e al mio collega Pasquale e tanta felicità. Socio, auguri. Auguri a tutti e due. Un saluto grande, un bacio. Tanti felicità auguri agli sposi. Complimenti. Auguri sposi, buona giornata. Auguro una vita lunga per i sposi. Auguri dalla Guiana Francesa. Auguri Rosa e Pasquale. Un bacione. Auguri. Auguri sposi per tutta la vita. Auguri. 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 Grazie a tutti. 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 Sposo, sto arrivando, mi raccomando non svenire. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.